Gianni Aman, cosa sta succedendo davvero in questo periodo? Ciao a tutti, io sono Newspage, il vostro reporter di fiducia e oggi sono ritornato a parlare di Gianni Aman. Ma prima di tutto vi ricordo di iscrivervi al mio canale YouTube e di lasciare almeno un like, per favore. E ora iniziamo questo viaggio. È una domanda che nasce quando qualcosa cambia nell'aria. Non serve un annuncio, non serve uno scandalo ufficiale, basta una sensazione collettiva, quel momento in cui milioni di persone senza conoscersi iniziano a percepire la stessa cosa. Non è più come prima. Ma cosa significa davvero? Per capire bisogna osservare la verità che spesso sfugge. Il pubblico non si affeziona alla persona reale, si affeziona alla versione che ha conosciuto in un certo momento della sua vita, una fotografia emotiva, e quando quella fotografia cambia nasce il disorientamento. Jayaman nel corso degli anni è passato da essere la sorpresa a diventare il fenomeno, e questo passaggio non è leggero. All'inizio c'è entusiasmo, spontaneità, apertura, poi arrivano le aspettative e le aspettative sono una gabbia invisibile. Chi lo ha seguito dagli inizi ricorda un Gian più istintivo, più diretto, quasi ironico nel modo di esporsi. Poi gradualmente qualcosa si è modificato, interviste più misurate, sorrisi meno frequenti, silenzi più lunghi, uno sguardo diverso, più concentrato, meno leggero. Per alcuni è diventato freddo, per altri irraggiungibile, per altri ancora trasformato. Ma la trasformazione è inevitabile quando il mondo intorno a te cambia velocità. C'è un dettaglio che pochi considerano. Jayaman non ha mai costruito la sua immagine solo sull'essere simpatico o accessibile. L'ha costruita con la forza, sulla disciplina e sulla determinazione quasi ossessiva. Fisico scolpito, preparazioni intense, ruoli fisicamente impegnativi. Questo racconta molto del suo carattere. È una persona che quando entra in una fase della vita ci entra completamente. E persone così vivono tutto il mondo estremo, tutto il mondo estremo, anche la pressione. Negli anni passati ci sono stati momenti in cui la sua vita privata è stata letteralmente divorata dall'attenzione mediatica, relazioni analizzate come contratti, sguardi trasformati in prove, assenze lette come litigi. In quel periodo si è vista una cosa chiara, ha iniziato a proteggersi, ma il pubblico non ama quando un idolo si protegge, vuole accesso, emozioni, reazioni. Quando queste diminuiscono nasce la teoria del qualcosa non va. E qui entra il lato misterioso, non misteri oscuri da film, misteri umani, interiori, silenziosi. Le vecchie interviste raccontano un uomo estremamente competitivo, abituato a vincere, ma anche molto sensibile al giudizio. E quando il giudizio non arriva più solo da un set o da un regista, ma da milioni di persone, ogni giorno l'impatto psicologico è enorme. Forse quello che vediamo non è un cambiamento di personalità, è adattamento. C'è anche un altro aspetto: quando un attore passa da un successo nazionale a una dimensione internazionale cambia la percezione di sé, cambiano le responsabilità, i contratti, le pressioni produttive. Diventi un investimento, non solo un artista. E quando diventi un investimento devi sempre essere all'altezza, sempre, senza pause visibili. Il pubblico però percepisce la fatica, anche quando non viene detta. Lo si vede nei micro momenti, uno sguardo più stanco, una risposta più breve, una presenza più controllata, piccoli segnali che non fanno notizia, ma creano una sensazione diffusa. E da lì nascono le teorie. Sta attraversando un periodo difficile? È deluso da qualcosa?
È cambiato il suo rapporto con la fama? Sta vivendo una fase di crisi? La verità è che nessuna di queste frasi è per forza falsa, ma nessuna è completa, perché la realtà non è mai un titolo, è un processo. Le persone che raggiungono livelli altissimi di visibilità spesso attraversano una fase che psicologicamente viene chiamata disallineamento identitario. L'immagine pubblica cresce più velocemente della persona interna e a un certo punto devi fermarti e chiedere: chi sono io al di fuori di tutto questo? Forse Jayamani è in quella fase, non di caduta, ma di ridefinizione. E questo spaventa il pubblico, perché il pubblico ama la continuità, non la trasformazione. Ma qui arriva la parte più importante. Noi siamo abituati a guardare la vita dei personaggi famosi come se fosse una serie di TV. Ci aspettiamo trame, svolte, drammi rivoluzionari, ma la vita vera non ha stagioni scritte, ha momenti di silenzio, dubbi, pause, crescita invisibile. Forse quella che sta succedendo è semplicemente questo, un uomo che sta cercando un equilibrio tra ciò che è diventato e ciò che era. E la morale è potente. Quando qualcuno cambia sotto i riflettori, la nostra prima reazione è sospettare un problema. Raramente pensiamo che possa essere evoluzione, maturità, consapevolezza. Ma crescere significa perdere parti di sé, lasciare andare altre, diventare più selettivi, più protettivi. E da fuori questo sembra distante. La riflessione finale è questa. Il vero mistero non è cosa stia succedendo a lui. Il vero mistero è perché ci sentiamo traditi quando qualcuno non resta la versione che ci faceva sentire bene. Forse perché in fondo i personaggi pubblici diventano specchi delle nostre emozioni e quando cambiano ci costringono a guardare anche i nostri cambiamenti e quelli fanno sempre più paura del gossip. Bene ragazzi, questo video finisce qui, spero che questo video vi sia piaciuto, se è così iscrivetevi al canale, lasciate un bel like. Dal vostro reporter di fiducia è tutto, noi ci vedremo in un prossimo incredibile video che non so quando lo farò, ma di sicuro ci sarà. A presto su Newspage.